Un appeal in nero ma costantemente negativo. È il bilancio dei reati registrati dalla questura di Padova per il secondo anno di seguito mantenuti costantemente sotto il 20% rispetto agli anni precedenti. Praticamente stabili furti, anche se nello specifico gli scippi sono calati del 40%, diminuiscono anche gli atti di vandalismo, le truffe agli anziani, mentre aumentano, anzi raddoppiano gli arresti. Una città quindi ritengo complessivamente più sicura, ma anche l'impegno che ribadisco a nome di ogni poliziotto per il prossimo anno, per il 2010, di lavorare ancora di più, di vederci fra un anno con un bilancio ancora più forte in termini di sicurezza. La parola criminalità non si coniuga più con quella di extracomunitario. Gli stranieri in città sono 65.000, praticamente un'intera piccola città nella città, gestiti però con attenzione costante dall'ufficio stranieri. Grande piaga di Padova rimane però la droga, con una preoccupante inversione di tendenza, sempre più presenti le droghe pesanti come cocaina ed eroina, dimezzato invece il consumo di hashish. Non ci basta soltanto reprimere, siamo i primi e in questo troviamo porte aperte con tutte le altre forze dell'ordine, ma anche con la città, quindi con il sindaco in testa e con la presidenta della provincia per fare sinergia, per fare prevenzione. Prensione significa incontrare i giovani, andare nelle scuole, parlare, partecipare tutti assieme, la società civile padovana e chi la rappresenta è un grande progetto di legalità. Importante è il dato che riguarda le chiamate al 113 che nel corso del 2009 sono state più di 80.000, un dato in continua crescita che denota un senso di fiducia da parte del cittadino verso le forze dell'ordine. Se stiamo verso una riduzione dei reati significa che i cittadini chiamano per molti motivi, perché hanno bisogno di indicazione alla farmacia di turno, perché hanno bisogno di avere un consiglio, un suggerimento e noi siamo ben volentieri. E la fiducia dei cittadini in fronte della Polizia di Stato e questo non può che farci grande piacere.